Sì, buongiorno, ed eccomi qui con un nuovo video. Oggi voglio parlarvi di alcune cose che sono successe tra sabato e domenica e darvi alcuni risultati delle partite di Coppa Italia. Come sapete, tra sabato e domenica si è giocata la prima giornata di Premier League, è anche uno dei campionati europei più importanti e ci sono stati eh, subito dei risultati particolari. Ad esempio, Arsenal-Manchester City, il big match è finito 2-0 per la squadra di Guardiola, con una buonissima prestazione appunto della squadra dell'allenatore spagnolo che va a vincere in trasferta e dimostra che anche quest'anno sarà anch'essa la squadra a battere, perché comunque sia è una squadra fortissima che ha anche fatto acquisti molto mirati per poter provare anch'essa a vincere la Champions League ha giocato una gran partita contro una squadra come quella dell'Arsenal che ha appena preso un nuovo allenatore che cerca di fargli fare un gioco più offensivo, ma che ancora deve capire bene i meccanismi. E sono andati a segno per la squadra del Manchester City, Sterling, che ha segnato il gol dell'1-0 con un'azione in contropiede e tiro in diagonale, e un grandissimo gol di Bernardo Silva che sfrutta un cross dalla destra e tira una grande sassata che arriva ad insaccarsi nella parte sinistra del set e della porta difesa da Peter Cech. Le altre grandi del campionato inglese hanno dimostrato che quest'anno sarà una lotta perché anche il Liverpool vince 4-0 dopo, che dimostra che i rinforzi fatti in questo mercato sono stati ampiamente ripagati. Doppietta di Sané con una doppietta di Sané che fa i suoi primi due gol della stagione e mette a segno la prima doppietta dominata assolutamente i giocatori del West Ham che non riescono a fare praticamente un tiro in porta e i Reds vincono facilmente la partita. La squadra di Klopp domina in lungo e largo e poteva fare anche più di 4 gol, ma poi credo che alla fine abbia rallentato proprio per non umiliare troppo gli avversari. Anche il Chelsea di Sarri, scusate, parte bene e vince 3-0 in trasferta come dicevo nello scorso video e dà anch'esso un'impronta a questo campionato perché appena arrivato Sarri ha avuto delle forti critiche perché il suo gioco non era, secondo molta stampa inglese, non era spumeggiante come quello che ci si aspetta. In realtà poi il tecnico toscano ha dimostrato anche con il Napoli lo scorso anno che può far divertire i tifosi delle squadre italiane perché è un allenatore che riesce a dare molto spazio al tatticismo e all'attacco e vince come ho detto facilmente e trova i primi 3 punti in trasferta arrivando al primo clean sheet come quello fatto da Alisson che nel frattempo ha debuttato in Premier League. Anche il Tottenham vince facilmente anche su in trasferta, anche se poi ha dovuto soffrire un po' di più con il Newcastle di Benitez perché dopo essere passato in vantaggio 1-0 1-0 subisce il pareggio immediato su un colpo di testa l'1-1 e poi non riesce a sfruttare le occasioni che gli si presentano, ma alla fine del primo tempo trova il gol del vantaggio che poi risulterà anche quello decisivo. Anche se il Newcastle è un po' sfortunato perché nel corso della partita colpirà 2 legni. Come dicevo anche invece venerdì avevamo già commentato brevemente questa partita, c'è stato anche il debutto del Manchester United di Mourinho che vince 2-1 a fatica contro il Leicester e che dimostrerà che secondo me quest'anno faticherà ad essere uno dei protagonisti perché la squadra dell'allenatore portoghese non si è rinforzata tantissimo non è riuscita ad avere gli acquisti che voleva proprio l'allenatore appunto portoghese cercando vedremo se quest'anno sarà in grado o meno di dar fastidio ai cugini del Manchester City se volete il mio parere penso proprio di no e poi ultima non da sottovalutare quindi altre cose che sono per la Premier League importanti come ad esempio il grande voltimento del calendario scusate come sapete in Premier League ci sono tante partite e il Liverpool non ha cioè il Manchester United scusate non ha secondo me i giocatori di ricambio per poter fare una stagione così lunga considerando che deve anche giocare la Champions League ricordate che l'anno scorso il Manchester United è arrivato a 19 punti dal Manchester City piazzandosi secondo. Una piccola postilla prima di chiudere questo video la faccio su 2 risultati che sono la Supercoppa spagnola vinta dal Barcellona 2-1 battendo il Sevilla e la Supercoppa di Germania vinta dal Bayern Monaco
per il 5-0 sull'Eintracht di Francoforte. Questo ha dimostrato che la squadra bavarese ha di nuovo cominciato con il piede giusto in Germania, demolendo praticamente la squadra avversaria. Ora vi saluto, se il video vi è piaciuto mettete un like e come sempre vi invito ad iscrivervi al canale e diventare una grande famiglia. Lasciate un commento e fatemi sapere secondo voi se in questa stagione di Premier League ci può essere qualcuno che può dar fastidio al Manchester City. Un grande saluto, un abbraccio, arrivederci al prossimo video.